musica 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 sarete sempre dei polentoni di qualcuno iooo vabbè si io sono io io sono tipo in groenlandia capisci cioè tipo nella parte più nord possibile no regalo smirato per dio c'è 75 di vita anche così tanta pise ma sono andato bisogna elevare i bandit non penso che banal faccia in tempo ho smirato un botto no dio non sono ancora in buona non c'è nessuno non c'è nessuno non c'è nessuno non c'è nessuno quello contro si chiama cronus non mi piace come cosa che ci inventiamo? oh che ti devo dire? oh oh è una faccia quella e' anch'ero l'ho pure presa ho pure presa quello è quello a ruinittata online IE ma? no a giudice se entrisi morto che cazzo vuoi fa? non lo so dai entra frate, entra frate non sei morto questo frate te lo guardo io sto drone frate guarda me sto drone, frate eh sì sì, te lo guardo io dai frate lì se me la classe ti scorpisci dai eduicce hai trovato una bomba hai trovato una bomba ok dietro Gio Gio dietro Gio però metri ascoltati hai una scala in scale alfa a scale destra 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 Oddio Gio quando io dico destra ti vincita subito la differenza tra destra e sinistra sai cos'è becchiamo toscale ma non t'ho sentito il resto perché sapevo che c'erano l'uni sotto Mario lì mi devi ascoltare la bomba disinnescata alù d'andò un e capca nell'altra docca un e capca nell'altra docca un e capca nell'altra docca l'ho preso quella pestolina proprio io in pieno gliel'ho presa niente torato a pariolino è uscito a borifracci è stato un po' carni a borifracci che muove ci sono le bottle per caso si che muove si chiamo a pariolino porca troia perché non si è rotto il drone perché non si è rotto il drone in teoria c'è uno da solo che adesso vi muovete un po' ok capca andai il disinesco ce l'hai più fuori alla finestra comunque da dove si è entrato si però borifracci in realtà non c'è nessuno dentro in realtà non c'è nessuno dentro bagno allora sicuro dentro io mortanguerrieri però a borifracci secondo me è il bagno sta in bagno si sta dietro lo scudo pariolini perché c'è sta prova sledge non c'è sta riuscire ma quando disinesco c'è un bigno sta qua sta in bagno dietro lo scudo il disinescatore è stato recuperato non hai più il disinescatore questo è morto raga te dico vaffanculo nel primo bagno mamma mia raga questo eh ah raga ho preso Aruni e Capcan insieme attenti Capcan attenti Capcan boom è bello che è bello che è bello perché la seconda partita oh rega occhio che c'è lì sono alla porta ecco pure giù è arrivato diamante provo io a capire come c'è arrivato vabbè ma quelle sono lì di voodoo magici ho chiesto una mano a chissà perchè con giopro ci sta la foto vabbè giombo no comunque veramente provaci guarda che c'è raga attenti a jager cache della grazie e periolini e anche periolini è un modo gratuito per andare a provare quanto si ma la sub da cosa non la faccio marato bandit nooo c'era pure jager attenzione c'è da qua sovra qui c'è dotti alla fine grande i senpai comunque sa vede l'impronta è uscito jager che falle che sfiga no non c'è nessuno giombo vai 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 c'è doc sopra? si lo so onda guardi sto drone dove è? doc bello difensori neutralizzati ma questo è forte raga oh ma che dite che è una buone oh questo è più forte del josex ma miau bau bau ciao bau micio micio no stavolta non è un problema di nulla il problema è del gioco non è del gioco perchè a me non me lo fa ma manco ciò che c'è un computer che ha un 14 e perchè tutti gli altri giochi che ho non mi fa nessun errore porro de merda ma che vuoi dal mio computer che vuoi dire Barrica barricate fabbica minchia Ma barricate voi? Io non ce l'ho le barricate Ve l'ho donate tutta a voi Onda ha fatto fa un aggiornamento apposta per non barricare Tu come l'ha richiesto tipo per anni? Si si ha contattato la Ubisoft e ha detto me prego A me non me l'ha dei barricati Mi sono rotto di coglioni dai Ho trovato una bomba, prepararsi all'azione nemica A barricate Aspetta chi è? Chi è Frostars? Io E' inutile che mi pigliate in giro Io sta zitto C'è uno scudo se volete No piazza No piazza Ma io c'ho una mano Asha raga c'ho asha Zitta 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 Incredibile raga comunque Zitti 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 C'ho lasciato a cattar No ma che cosa Ha lo scoglta Hai rotto i band da sotto Scarlet è finessa a destra Eh vabbè Sei vivo Zio eh E' morto Mi ha fatto salta il punto Senza quella là, dritto per dritto c'era Mi ha fatto il bridge My wallbang Sì, eh Ascio scale, ascio scale Mi ha spottato No, ha fatto wallbang Raga, il crono si lascia comunque Pure io Sledge Sledge sta fuori, raga, ma ha fatto wallbang E is fuori al bridge Non pica, non pica Mi sai che lo va a rianimare, Sledge Non lo so però Sì Mettiti nell'angolino, alfa, nell'angolino alla destra La, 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 buttati là Qua? Vai, sì, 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 vai, corri, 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 corri Eh, mira fuori, mira fuori, mira fuori Eh, l'è andata a rianimare, come sa Ah, man Non ti ha capito, non è che No, ma io la dilla Da questi buchi si può entrare, raga? Sì Ti scavalca solo, però Infatti a stampanti Sì, raga, stampanti Eh, c'è questa, c'è questa Stampanti, aspetta, soffriamo lì, aspetta, soffriamo lì Mi fa one tap e faccio quel lato Questo lo ti devi taglia pure la testa Stampanti, stampanti Non piccare, zio, non piccare, non piccare, non piccare, non piccare Eh, picca lui Tutti tu là Non mi ha sparato, un po' di me A stampanti, tutte e due, me sa Dietro, dietro, alfa, alfa, dietro Bravo Stampanti, stampanti Alfa, il Mamma mia, che uomo Bravo Sì, di vega, sì, cazzo G, g, g Sì, sì Parta, che è forte, quest'uomo Mi devo dirti un'altra cosa, però intanto, che ci sono, ti chiedo questa Ai, bro, là Porca muttana Regà, regà, regà non potete capire i premi che ci stanno su quel gioco, io poi, eh Ma è vero, eh, regà Porca troia, regà Sono i premi assurdi Sono dei tornei della madonna Meglio direi, in modo Ma non cagate il cazzo, ora facendo io, alfa Scasso, te la vinto Ok, fai te Ma faccio 0, treo, farai il... Ma non roppere cazzo questo tu martite che ti chiedi Il te lo che ha detto, questo qua mi pensa che sto diamante, sì Appena l'ho detto, è proprio un principio Ho fatto tutte le partite, una 9, una 6 Oh, ma che cazzo vuoi? Ma hai fatto... Ma hai fatto rite per tre partite, ma che vuoi? Eeeh, tre partite no Ma io uccido una macchina Ti hai fatto rite per tre partite, che sta a fare? Fate capire che cazzo mi vuole dire Harry, statele zitti Sì, è uscita una macchina molto rotta Quanto ho visto Cioè, ho visto un video di un... Che è la Ford No, oltre alla Ford, è un'altra Quindi è uscita tipo l'altro ieri Ma io qua chiudo Ma chi si chiama? La botta è buona, non me lo ricordo Però è molto forte Dietro, dietro banno Raga, Dio, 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 Cane, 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 Dio, Cane Si, è vero, è vero, la scale sta salendo Minchia, la scelta cosa tua Devo cambiare caricatore Ha fatto sledge, Alfa, comunque Sta sulle scale, Onda, eh? C'è uno qua Dove scale? Si, si, scale, rompe il filo, rompe il filo Scale, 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 vuole scendere, vuole scendere? No? Ancora sopra? Ma vuole scale? Si, si, sta scale, sta qua, sta qua, sta qua E pure principale, principale, principale Sta scendendo, sta scendendo Esce Fatta Mamma mia, che uomo Hanno aperto la botola Seguardo, vedo vante Vedo, Dicititititil Dov'è? C'è un c4 No, no, aspetta Uno è il tamper Alfa, non te li cercare Aspetta Onda, perchè non lo vedo Sinistra, sinistra Rus... Si, ora si Ma lo vedo, Onda Da sledge, da sledge, alfa dove hai ammazzato sledge, dove hai ammazzato sledge No No, un altro si era Tensore cardiaco attivato Alfa si, lo sento uno sopra Le mordo allora Hittata ancora comunque il bano Hittata? Sì No, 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 alfa vai giù, c'è c'è no, vanno in preferito Di vicolo la vita che ha, sì, gialle, sì, gialle, metà vita, metà vita Come metà? Metà Ho sempre intanto alle gare Copri le legion da quel punto, copri le legion quel punto È uno a sta scale principale Uno qua, uno, botola Sì, sì, uno qua Ti è buttata Raga, non muore, cazzo Uno di vita Morta Morta, morta Dentro L'ultimo Non lo so se è dentro No, no Rimangono cinque secondi Sinistro No, bravo, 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 li hai fatto per un po' di gioco Ho sentito l'amaro Vedi Beh, lui, sì Vabbè, quello che è Ho sentito il diegar Ho sentito una DS Poi no Mazzaggio 024 Mazzaggio 024